Muchas gracias, señora presidenta. Ilustres colegas, queridos estudiantes, señoras y señores, unas pocas palabras en español por agradecer la invitación del profesor Parra Quijano y del Instituto Colombiano de Derecho Procesal a este destacado Congreso Internacional en esta espléndida ciudad que todo el mundo conoce como el Buen Retiro de Gabriel García Márquez, que me gusta recordar aquí. Disculpe si hablaré italiano, lo siento mucho, pero no me atrevo de hablar espagnolo in una ponencia scientifica. E qui finisce il mio spagnolo. Verrò aiutato però dal Nicolás Pájaro Moreno. Invito coloro che non capiranno il mio intervento a prendere visione della relazione scritta che è stata tradotta in maniera eccellente dal dottor Pájaro Moreno e che fa parte degli atti del convegno. Devo parlare di sistema accusatorio e sistema inquisitorio. Sistema accusatorio e sistema adversary, che non sono la stessa cosa. Ma prima di tutto è necessario definire i concetti dei quali parliamo, perché quando si parla di sistema accusatorio in contrapposizione al sistema inquisitorio si fa riferimento ad un tipo ideale, un'astrazione che rappresenta un modello di riferimento sulla base del quale costruire l'ordinamento processuale in concreto. Ma questo tipo di concetto è un concetto che dipende da scelte di valore che sono ideologicamente orientate. Quindi non descrivono un fenomeno, ma esprimono un'opzione di tipo a prioristico e sulla base di questo a priorismo si costruisce il sistema. Infatti non tutti intendono la stessa cosa quando si parla di sistema accusatorio. Bien. El profesor Illuminati dice que es necesario, en primer lugar, antes de hablar de sistema acusatorio y sistema inquisitivo, sistema acusatorio y sistema adversary, decir que no son la misma cosa. Primero es necesario definir los conceptos, qué es sistema acusatorio y qué es sistema inquisitivo. Y en primer lugar es preciso decir que son tipos ideales o que son abstracciones, que son puntos de referencia para construir modelos conceptuales y dependen de escogencias de valores. Y en esta medida son, en cierta medida, opciones a priorísticas y con base en eso se construyen los sistemas. Quindi quando si usa un concetto astratto, quando si definiscono principi generali senza far riferimento a uno specifico sistema, bisogna prima, come si suol dire, stipulare una convenzione, cioè definire quello di cui parleremo oggi, cioè ci accordiamo su una definizione di sistema accusatorio. Allora io parto dal presupposto, basandomi sul contenuto minimo di questo concetto, che si può definire processo accusatorio, cioè la distinzione tra processo accusatorio e processo inquisitorio, che si contrappongono fra di loro, tant'è vero che l'una definizione prende forma dall'altra, perché l'una è il contrario dell'altra. Quindi quando parliamo di processo accusatorio ci riferiamo a determinate modalità di accertamento del fatto, alle regole probatorie che presiedono a questo accertamento del fatto, in particolare alle regole di ammissione e di acquisizione della prova. Bien, cuando se usan este tipo de conceptos abstractos y generales, sin hacer referencia a un sistema específico, es necesario hacer una definición. El supuesto del cual parte el profesor Illuminati en este caso son los contenidos mínimos del sistema acusatorio y del sistema inquisitivo, que parte del supuesto de que son sistemas contrarios, y los considera como determinadas modalidades de verificación de los datos.
es decir, tienen un fuerte sentido probatorio y se refieren sobre todo a las reglas de admisión y adquisición de la prueba. Non esiste, almeno nella nostra esperienza attuale, un sistema che possa essere definito come accusatorio puro o inquisitorio puro, così come non esiste un modello perfetto di processo. In tutti i casi occorre trovare un equilibrio fra modelli diversi e cercare il punto nel quale questa scelta si riveli la più opportuna. Non è, come ho già detto prima, il modello perfetto, il modello del processo di common law, basta parlare con uno studioso dei sistemi anglo-americani, uno studioso anglo-americano per evidenziare quali sono i problemi del sistema adversary, ma il modello che possiamo perseguire è quello che più si avvicina alle esigenze di accertamento dei fatti. Bien, no existe en nuestra experiencia un sistema acusatorio o inquisitivo puro, tampoco existe un modelo perfecto de proceso. Es necesario llegar a un equilibrio entre modelos distintos y, por tanto, se parte de una escogencia que se aproxima a uno al otro. Tampoco existe un modelo perfecto, ni siquiera en el de common law. Si uno le pregunta a cualquier abogado que trabaja en el sistema de common law, va a decir, entre otras, que hay problemas en el sistema adversary. Entonces, es necesario, en primer lugar, mirar cuál es la tendencia del modelo. Grazie Nicolás, mi pare che la traduzione sia migliore della mia relazione. Luigi Ferraioli ha evidenziato come la distinzione tra sistema accusatorio e sistema inquisitorio abbia contemporaneamente un significato storico e uno teorico-dommatico, che non coincidono perfettamente, però l'analisi storica ci può aiutare a comprendere il modo in cui nasce questa contrapposizione e come si sviluppa questa contrapposizione in relazione allo sviluppo dei modelli processuali. Bien. Luigi Ferraioli parte de una distinción entre un significado histórico y un significado teórico dogmático de ambos sistemas. No existe una simetría perfecta entre el significado histórico y el significado teórico dogmático, sin embargo, la relación histórica nos puede ayudar para tener una concepción de estos dos significados. Di solito quando si parla di storia del processo si fa riferimento al diritto romano e il processo penale romano di epoca repubblicana è considerato il modello tipico accusatorio, in contrapposizione al processo dell'epoca del Principato che vede la trasformazione del processo accusatorio in processo inquisitorio. Il problema qui è che molto spesso questa contrapposizione è una contrapposizione, diciamo, di tipo ideologico-politico che è servita nel tempo, in passato, soprattutto all'epoca dei giuristi riformatori, a promuovere le libertà individuali e le libertà civili contro lo Stato assoluto. Bien. Usualmente, históricamente, siempre se parte de un análisis desde el derecho romano. En el derecho romano republicano se identifica el proceso penal con un sistema acusatorio típico y también usualmente el derecho romano del Principado se identifica con un giro del sistema acusatorio al sistema inquisitivo. Esto usualmente parte de una contraposición de tipo ideológico-político y que viene de un análisis de la época de la Reforma en la cual se veía una contraposición entre las libertades individuales contra el Estado absoluto. La principale differenza fra questi due modelli visti dal punto di vista storico è che nel processo arcaico romano si partiva dall'accusa privata anche nei casi in cui si trattava di delitti di interesse pubblico
era sempre l'accusatore un privato, qualunque privato nel caso di delitti pubblici, oppure la persona offesa dal reato nel caso di diritti privati. Con il sopravvenire del Principato si è resa sempre più evidente la necessità che fosse lo Stato a perseguire i delitti, quindi l'azione penale viene attribuita ad un magistrato rappresentante dell'imperatore che esercita il suo potere d'ufficio senza necessità dell'intervento di un privato. Principalmente la diferencia entre estos dos modelos radica en que en el proceso arcaico la acusación es privada, incluso en aquellos casos en los que existe un interés público de por medio, más aún cuando existe un interés privado de por medio, era el particular el que iniciaba el proceso penal. En la época del Principado, por el contrario, se da la necesidad de que el Estado persiga y, por tanto, se le atribuye la acción penal a un magistrado que la puede ejercer incluso de manera oficiosa. Questo criterio di distinzione non è più valido adesso perché nella totalità degli ordinamenti l'azione penale è esercitata da un ufficio pubblico. L'accusa privata rimane in alcuni ordinamenti, ma o ha un aspetto, una funzione puramente marginale, oppure ha soltanto la funzione di bilanciare l'eventuale inerzia del pubblico ministero. Dunque, anche se i colleghi civilisti, processual civilisti italiani pensano che ogni qualvolta l'azione viene esercitata dal pubblico ministero invece che dal privato cittadino si tratta di un modello inquisitorio perché va contro il principio dell'autonomia delle parti, oggi questo criterio di distinzione non è più valido. Così come non è valido un criterio di distinzione che ha avuto corso per tutto il Medioevo, e cioè il criterio di distinzione che vede l'organo dell'accusa separato dal giudice. Attualmente, almeno dal punto di vista formale, io non conosco sistemi nei quali il giudice abbia contemporaneamente potere di azione e potere di decisione. Del resto questo è il contenuto minimo essenziale del concetto stesso di giurisdizione. Este criterio no es válido porque en todas partes la acción es ejercida en la actualidad por oficinas públicas, en todos los ordenamientos jurídicos de la actualidad. A pesar de que todavía se mantiene la acusación privada, esta acusación privada donde subsiste tiene un carácter marginal o apenas tiene un carácter de restablecimiento del equilibrio de la inercia del Ministerio Público. En esto el profesor Illuminati manifiesta que existe una controversia conceptual con algunos de los colegas procesalistas civiles en la medida en cuál es el rol que representa esta acusación ante el Ministerio Público. Sin embargo, precisa que se trata de un elemento de un sistema inquisitivo. No es válido establecer un criterio de distinción con la acusación separada del juez porque formalmente no existe ningún sistema en el que el juez sea al mismo tiempo acusador y quien toma la decisión. Esto es contraddittorio con la nozione misma di giurisdizione. Ho già consumato metà del mio tempo, quindi salterò subito al XVIII secolo. La contrapposizione nel XVIII secolo riguarda, almeno secondo la teoria degli illuministi francesi, riguarda il metodo dell'accertamento, come ho accennato prima, che si basa sulla differenza fra il giudice come funzionario pubblico e la giuria popolare come giudice dei fatti. Qui chiaramente si vede l'influsso del sistema di common law, che non era particolarmente garantito all'epoca, però vedeva il giudizio dei pari come elemento essenziale, e la giuria popolare porta con sé il principio di pubblicità, oralità, immediatezza e contraddittorio. Probabilmente da qui nasce la distinzione più attuale tra i due sistemi.
Bien, como ya ha transcurrido más o menos la mitad del tiempo, salta directamente al siglo XVIII. En este caso, en la Ilustración se concibe esta contraposición en el método de verificación de los hechos. El juez es un funcionario público y se concibe un jurado popular que es quien decide sobre los hechos. Esto tiene algunos elementos del common law, sobre todo en cuanto tiene que ver con el juicio de los pares como elemento esencial, que es un principio del proceso. Y esto está muy relacionado con la consolidación de los principios de publicidad, oralidad e inmediatez, y es muy probable que en esta época haya nacido la contraposición actual entre los dos sistemas. Attualmente poi bisogna riconoscere che le Costituzioni e le carte internazionali hanno affermato la maggior parte dei diritti che un tempo si ritenevano inerenti al sistema accusatorio come diritti di carattere universale, e quindi il principio di pubblicità, il principio di parità delle armi, il diritto di difesa, il contraddittorio in senso ampio, cioè discussione pubblica dei risultati del processo, diciamo sono patrimonio comune di tutti gli ordinamenti democratici, e bisogna dire che questi principi possono convivere con modelli diversi, sia di tipo accusatorio che di tipo inquisitorio. Un'esperienza interessante è quella della Corte Penale Internazionale, nella quale appunto si è cercato di trovare una mistura, un insieme di sistemi, un insieme di principi che potessero coniugare il sistema di common law col sistema di civil law. Hoy, con los desarrollos del derecho constitucional y de los convenios internacionales, todo esto se ha traducido en derechos que son universales. Existen principios como el de publicidad, el de igualdad de armas y el principio del derecho de defensa, que se concibe en sentido amplio, que son comunes y conviven en los modelos tanto del sistema acusatorio como del sistema inquisitivo. Incluso tenemos el sistema de la Corte Penal Internacional que busca mezclar, que busca conjugar un conjunto de principios que provienen tanto del common law como del civil law. Come forse loro sapranno, nel 1987 l'Italia ha cambiato sistema, passando dal sistema di tipo francese napoleonico, cioè il cosiddetto sistema misto con giudice istruttore e utilizzazione delle prove raccolte del giudice istruttore in dibattimento, ad un sistema tendenzialmente accusatorio basato soprattutto sul principio di oralità immediatezza, sistema che si basa sulla separazione tra le funzioni. Il pubblico ministero è quello che svolge le indagini e chi svolge le indagini non forma la prova, e sulla separazione delle fasi, e cioè quello che avviene prima del dibattimento non conta nel dibattimento. Como ustedes sabrán, en 1987 Italia cambió de sistema procesal penal, pasó de un sistema que venía de un corte francés napoleónico, un sistema mixto, donde existe un juez instructor que es quien recoge y practica las pruebas, a un sistema acusatorio con principios de oralidad e inmediatez, y donde existe una separación de funciones entre el Ministerio Público, quien investiga y quien recoge algunas pruebas, y la fase de juicio, en los cuales existe una duplicidad de trabajo, porque lo que se practica en la fase ante el Ministerio Público, en la fase inquisitiva, no sirve y debe repetirse en la fase de juicio. Il processo penale italiano può essere definito un processo tendenzialmente accusatorio, ma non è necessariamente un processo adversari. Ci sono molti punti di differenza fra l'accusatorio, diciamo così, all'italiana rispetto al processo del common law. Innanzitutto nel processo italiano rimane fondamentale la funzione del giudice come giudice del diritto e giudice del fatto.
mentre nel sistema americano c'è una differenza sostanziale tra il giudice del diritto e la giuria che è giudice del fatto. Questo è molto importante perché secondo la nostra tradizione continentale il giudice ha il peso della funzione di accertamento e quindi è responsabile del risultato, mentre nel sistema di common law il giudice può fungere semplicemente da arbitro perché il responsabile del risultato del processo è la giuria. En el proceso penal italiano se tiene en la actualidad un sistema tendencialmente acusatorio, mas no por ello un sistema adversary. Existe un punto de diferenciación entre el sistema acusatorio italiano y el sistema de common law. El proceso penal italiano tiene un juez que tiene una función de determinación, de verificación del derecho y de verificación de los hechos. En el sistema americano, por el contrario, existe una diferencia entre el juez y el jurado, el juez del derecho y el jurado, que es el juez de los hechos. Y esto es bien importante porque en el sistema continental el juez tiene el peso de la verificación de los hechos y por lo tanto debe tener ese resultado, mientras que en el sistema de common law el juez funge de árbitro y está dando más o menos el contexto en el cual trabaja il jurato. Questo si riflette anche sulle regole di esclusione della prova, si riflette sulla sopravvalutazione del principio di oralità nel sistema americano, secondo il criterio della best evidence. La prova orale è sempre superiore alla prova scritta, non è detto che sia così, ce l'ha già spiegato Lorenzo Bujosa, ma non mi soffermo su questo tema, sarebbe bello riparlare ancora dell'oralità, avrei tante cose da dire ma non c'è tempo. Quindi questo comporta che siano diversi anche i criteri di valutazione. Bien. Todo esto también se refleja en las reglas de exclusión de la prueba y en la sobrevaloración de las pruebas. Existe un problema que es el mayor valor que tienen las pruebas orales sobre el valor que tienen las pruebas escritas. Esto se relaciona con la ponencia del profesor Bujosa. Sobre el tema de la oralidad al profesor Illuminati le gustaría profundizar un poco más, pero debido al tiempo no lo hace. La giuria poi emette un verdetto che non è motivato, mentre il giudice italiano è tenuto a dare una motivazione, quindi a spiegare i motivi per i quali ha accertato il fatto in un determinato modo. El jurado no tiene un deber de motivación, mientras que el juez sí tiene un deber de motivar por qué ha tomado una decisión en un determinado sentido. Altro principio tipico del sistema italiano è il principio di obbligatorietà dell'azione penale, principio che i tedeschi chiamano principio di legalità, il che implica un controllo costante del giudice sull'operato del pubblico ministero, quindi questo comporta anche una condivisione di responsabilità tra il giudice e il pubblico ministero nella attuazione della legge penale. Anche nei procedimenti speciali, procedimenti che cioè mirano ad accelerare il giudizio o a evitarlo del tutto, non c'è la disponibilità dei fatti ad opera delle parti, ma c'è sempre il controllo del giudice, sempre il giudice che decide alla fine, anche quando il pubblico ministero e l'imputato si mettono d'accordo su una determinata pena, è sempre il giudice che decide sull'accertamento dei fatti. Otro principio del sistema penal italiano es el de la obligatoriedad de la acción penal, que es el principio que los alemanes llaman el de legalidad. El control del juez de lo que realiza el Ministerio Público. En esto consiste este principio de obligatoriedad de la acción penal. Y en parte esto supone una división de la responsabilidad entre lo que realiza el juez y lo que realiza el Ministerio Público en el campo penal. Incluso en aquellos procesos especiales que tienen como finalidad acelerar
el curso de los juicios, no existe una disposición de los hechos por las partes, pero sí existe un control por parte del juez, incluso en aquellos casos en los que el juez tiene la función de verificar los hechos en el caso de que se haya llegado a algún acuerdo sobre la pena. Vengo rapidamente alle conclusioni. Io credo che il problema principale e la maggiore difficoltà per realizzare il processo accusatorio così come dovrebbe essere è rappresentato dalla eccessiva durata dei giudizi. Il processo accusatorio, come sappiamo, è un processo costoso, si devono ripetere tutte le prove davanti al giudice, anche quando si tratta di indagini complesse, non c'è proporzione fra i fatti che dovrebbero essere accertati e le risorse disponibili per accertarli tutti. Il giudizio, anche se orale, basato sul principio di immediatezza e sul principio del contraddittorio, deve essere necessariamente distribuito tra numerose udienze, anche distanti fra di loro, e questo ovviamente nega non soltanto il principio di ragionevole durata del processo, che pure è scritto anche nella Costituzione italiana, ma nega soprattutto il principio di oralità e immediatezza, perché non c'è più oralità e immediatezza quando un giudizio dura un anno con udienze che magari si tengono a distanza di un mese l'una dall'altra. Bien. Salta directamente el profesor a las conclusiones. El problema principal, la dificultad principal en el sistema penal es el de la duración excesiva de los procesos. El proceso acusatorio es un proceso costoso, es un proceso que implica la repetición de las pruebas. Existen también dificultades derivadas de los hechos que son complejos, una desproporción entre la cantidad de los hechos que deben demostrarse y la verificación de los hechos, y en muchas ocasiones el juicio oral, el juicio con inmediación y con contradicción supone la realización de muchas audiencias, y esta multiplicidad de audiencias no solo va en contra del principio de duración razonable, sino también del principio de oralidad e inmediación, porque no existe una oralidad y una inmediación propiamente dicha cuando existen múltiples audiencias, en muchas ocasiones separadas una de la otra, con más de un mes de distancia. Molte sono le proposte per aumentare l'efficienza e la rapidità del processo, non starò qui ad elencarle, dico soltanto che proprio questo anno, una legge dell'aprile del 2014, in Italia è stata introdotta la sospensione del processo con messa alla prova, richiesta di messa alla prova, probation, da parte dell'imputato per i reati di minore rilevanza. Existen muchas propuestas a este respecto. El profesor Illuminati no se va a detener en cada una de ellas, solamente precisa que hay una ley reciente en Italia de abril del 2014 donde se estableció el mecanismo de suspensión del proceso con una solicitud de mesa a la prueba, significa de puesta a prueba del procesado, y esto sucede sobre todo para los delitos menores. Ovviamente questo ci dimostra che non possiamo fare paragoni con il sistema nordamericano e non possiamo fare paragoni con il principio dello speedy trial degli Stati Uniti, in cui si presume che se un processo dura più di un anno, salvo casi particolari, la durata non sia ragionevole, principio costituzionale, e si procede al dismissal, cioè si libera l'imputato e non si può più processare. Però ecco, qual è il costo di questo, qual è il prezzo che paga il sistema nordamericano a questa celerità? È il problema che in realtà negli Stati Uniti d'America, in Inghilterra un po' di meno, ma negli Stati Uniti d'America più del 95% dei processi penali si conclude con un guilty plea, cioè con un accordo tra il pubblico ministero e l'imputato sul quale il giudice non ha controllo,
controllo solo sulla volontarietà della scelta dell'imputato e che molto spesso viene imposto all'imputato dal pubblico ministero. Non sto qui a spiegare le ragioni perché vedo che mancano 42 secondi, quindi lascio la traduzione a Nicolás, dicendo semplicemente che non è questo il mio concetto di giurisdizione, così concludo. Bueno, todo esto demuestra que no se puede comparar el sistema italiano con el sistema americano y con el speedy trial que trae el sistema americano, en el cual existe un término que se considera razonable para un proceso penal, que es un término de 1 año. Si se pasa el juicio del término de 1 año, se considera que es irrazonable y opera la figura del dismiss, es decir, decae la acción penal. Esto tiene un costo. ¿Cuál es el costo, sin embargo, de este sistema americano en favor de la celeridad? La cuestión es que en Estados Unidos más del 95% de los procesos penales finalizan por un guilty plea, es decir, por un acuerdo entre el acusado y el Ministerio Público, y el juez no tiene un control sobre este acuerdo, sino únicamente respecto de la voluntariedad del acuerdo, es decir, que el imputado haya escogido precisamente asumir esta responsabilidad. Sin embargo, el profesor Illuminati considera que todo esto contraría el concepto de jurisdicción. Grazie tanti, professore. Grazie, dottor Nicolás.